Bologna Città del Trotto. Da domenica 16 febbraio all'Arcoveggio riparte lo spettacolo delle corse al trotto. Sentiamo quali sono le iniziative in programma. Buongiorno a tutti, il 16 c'è proprio la riapertura dell'Arcoveggio, ci sarà quindi un brindisi di bentornati. Non è passato molto, ma in questo periodo abbiamo cercato di organizzare la stagione che ci porta poi alle porte di Cesena praticamente. Infatti il 16 ci sarà l'apertura con un centrale gentleman e poi il 23 ci sarà la prima domenica, diciamo, dedicata, come facciamo già da un po' di tempo, alle famiglie e ai bambini, perché è la domenica di Carnevale. Quindi cavalli a Carnevale, dove ci saranno premiate le maschere, ci sarà i bimbi in sella ancora una volta con i pony, che forse è una delle attrazioni più divertenti che i bimbi gradiscono veramente molto. E per arrivare il 7 di marzo alla festa delle donne. E cosa ci sarà in quella giornata? E in questa giornata appunto sarà particolare perché ovviamente è dedicata alla donna, ma avremo tante amazzoni in pista, quindi ci saranno diverse corse dedicate a loro e quindi una giornata dedicata ormai vicino alla primavera, dedicata a tutte le donne. Walter Cesaron ci presenta il calendario dei prossimi mesi e ci anticipa quali saranno gli appuntamenti classici in programma per questa seconda parte di stagione. Beh, ormai l'inizio della stagione, diciamo, primaverile ormai è alle porte e si inizia appunto domenica 16 con un appuntamento. Il clou sarà riservato ai gentleman driver, saranno in pista con cavalli di loro proprietà. La cadenza è, a parte qualche rarissima eccezione, quella del giovedì e della domenica, con due appuntamenti classici, canonici. Il 29 di marzo il Gran Premio Italia, in occasione del quale ci sarà anche la declinazione in rosa della corsa stessa, con un invito riservato alle femmine di 3 anni, mentre il 2 di giugno la stagione, diciamo così, la prima parte di stagione si concluderà con la disputa del Gran Premio della Repubblica, una corsa che è riservata ai free for all e per la quale presumo di poter organizzare 15 giorni prima un invito che consenta anche ai cavalli di poter rodare la condizione prima appunto di partecipare a questa corsa, che proverbialmente apre di fatto chiude la stagione primaverile e apre la stagione estiva delle corse classiche. Spazio alla solidarietà, il 23 febbraio partirà l'edizione 2020 del circuito benefico Gentleman for Life. Di questo ce ne parla il vicepresidente di Hippo Group, Michele Canali. Dopo la finale del 26 dicembre per la donazione ai reparti di pediatria e neonatologia degli ospedali riuniti di Ferrara, abbiamo fatto una collaborazione con la Casa delle Donne per non subire violenza e veramente questa è un'associazione attiva da oltre 30 anni sul territorio di Bologna e dà accoglienza, dà supporto psicologico e non solo alle mamme ma anche ai bimbi che si trovano in queste difficili situazioni, per cui abbiamo anche identificato la possibilità di donare una stanza educativa, come la chiamano loro, che è una sorta di ludoteca per queste case protette, dove i bimbi possono giocare ma anche essere seguiti psicologicamente da delle assistenti, dagli psicologi, per cercare di superare, di superare questi traumi così importanti. La prima corsa, come dicevi giustamente tu, è proprio il 23 e praticamente è lo start-up e si concluderà, come abbiamo fatto per il 2019 a Natale di quest'anno, dove ci sarà la finale e ovviamente la consegna di tutto quello che è stato raccolto per questa associazione veramente importante. Complimenti per l'iniziativa e ricordiamo che è una manifestazione in cui non ci sarà l'utilizzo della frusta. Esatto, hai detto bene, è una iniziativa che abbiamo
cominciato già più o meno a metà dell'anno scorso e prosegue quest'anno. Tutte queste corse saranno senza l'utilizzo della frusta, perché c'è anche un rispetto per il cavallo che guidiamo. E con questo termina la prima parte del servizio dedicato alla riapertura dell'Arcoveggio.